Anche senza Ci siamo tutti? Boh? E' da un gore Siamo? Andiamo Carlo? Ci sono? Ci sono? L'ultima volta le prove L'ultima volta era l'ultima volta, Sandro Vediamo, vediamo Boh, dai, guardiamo Ok, diciamo Sì, sì Quando saremo fora, fora della Val Sugana Sugana Sì, ma cosa che non va? Sì Carlo, secondo me tu è sul mio sinistono, tirala su Sì Va bene, però tu ce l'hai con me Non ce l'ho Sì, da due giorni che mi rompo il cazzo Porca E che l'altra volta è Ma l'altra volta, ma mi sono preparato Ok Mi sono preparato Allora So che andiamo Vai Sì Sì Quando saremo fora, fora della Val Sugana No, cazzo Ma porca No, Carlo E' una settimana che facciamo le prove Devi essere più in alto Cazzo, cosa fa? Sollevare le prove Devi renderle più espansive Va bene, va bene Adesso prendo una pastiglia Va bene? Che mi fa intonare Ok? La prendo Ce l'ho qui La prendo Una pastiglia Una pastiglia Presa? Sì, la presa Va bene Ma Ma che cosa sai? Non lo so Mi è venuta questa voce qua Mi è presa la pastiglia Ma tu sai dei problemi vecchio? Ridge, ho una strana sensazione Non so Che sensazione? Che ci sia sotto qualcosa O sbaglio? È più di fuori Anch'io Ho la stessa sensazione Glielo vuoi dire tu? Ma scusate Ma che cosa hai preso? Ma che pastiglia è? Perché Fare un altro round E cosa è stato? Quando pensi di non farcela Ma che barbù? È una cosa che può cambiare Tutte le tue Ma sai cosa sembra? Si ricordi? Sembra quando era Dei cartoni animati Ehi, signor barista Salve buon uomo In che cosa posso esserle utile? Cercavo quella famosissima bevanda Al sapore di sborra Di cui tutti parlano Ah, forse ho capito Cercava forse questa? Proprio quella lì Sborri E va giù Che è un piacere Boh, io direi che Che oggi non lo dica bene No, oggi non ce la facciamo Tu, dopo questa voce qua Stai dicendo perché No, no, non ce la facciamo No, no, no Quando è così andiamo Andiamo Vediamo Se prende male Hai qualcosa da dire? 116 118 Ancora andiamo Andiamo a vincere Andiamo a vincere ancora E questo è il trappatura italiano Si guarda a sinistra Si guarda a destra E vince l'Italia Vince Ma ci siamo scordati della festa Di parlare di Valero Di compleanno Non abbiamo detto cazzo Allora, la festa citerà Come? Non avete capito? Ve lo spiega lui Non l'avete capito? Ve lo spiega lui 116 118 Ancora andiamo Andiamo a vincere Andiamo a vincere ancora Vabbè dai Ve lo mandiamo in video Andiamo a vincere ancora